Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Siamo qui riuniti per dire grazie al Signore per questo giorno, per i benefici che Lui ci ha donato, per i doni che Lui ci ha elargito, per le persone che ci ha fatto incontrare, per il bene che abbiamo ricevuto da queste persone e per il bene che abbiamo dato noi alle persone che abbiamo incontrato oggi. Vogliamo chiudere questa giornata nel nome del Signore, così come l'abbiamo aperta questa mattina nel nome Suo. E prima di iniziare questa ultima preghiera della giornata, che è la preghiera della compieta, chiediamo perdono al Signore per i nostri peccati, facendo un breve e silenzioso esame di coscienza. Confesso a Dio onnipotente e a voi fratelli che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli santi e voi fratelli di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Al termine del giorno, o sommo Creatore, veglia sul nostro riposo con amore di Padre. Dona salute al corpo e fervore allo spirito. La tua luce rischiari le ombre della notte. Nel sonno delle membra resti fedele il cuore, e al ritorno dell'alba intoni la tua lode. Sia onore al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, al Dio trino ed unico, nei secoli sia gloria. Amen. Nelle tue mani è la mia vita, oh Dio, anche il mio corpo riposa al sicuro. Proteggi, mio Dio, in te mi rifugio. Ho detto a Dio, sei tu il mio Signore, senza di te non ho alcun bene. Per i santi che sono sulla terra, uomini nobili, tutto il mio amore. Si affrettino altri a costruire idoli, io non spanderò le loro libazioni di sangue, né pronuncerò con le mie labbra i loro nomi. Il Signore è mia parte di eredità e il mio calice, nelle tue mani è la mia vita. Per me la sorte è caduta sui luoghi deliziosi, la mia eredità è magnifica. Benedico il Signore che mi ha dato consiglio, anche di notte il mio cuore mi istruisce. Io pongo sempre innanzi a me il Signore, sta alla mia destra, non posso vacillare. Di questo gioisce il mio cuore, esulta la mia anima, anche il mio corpo riposa al sicuro. Perché non abbandonerai la mia vita nel sepolcro, né lascerai che il tuo santo veda la corruzione. Mi indicherai il sentiero della vita, gioia piena della tua presenza, dolcezza senza fine alla tua destra. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nelle tue mani è la mia vita, o Dio, anche il mio corpo riposa al sicuro. Il Dio della pace vi santifichi fino alla perfezione, e tutto quello che è vostro, spirito, anima e corpo, si conservi irreprensibile per la venuta del Signore nostro Gesù Cristo. Con questa preghiera chiediamo a Dio di santificare ancora di più la nostra vita, fino alla perfezione, dice
la lettura che abbiamo ascoltato. Chiediamo al Signore che ci conservi nell'intento di diventare santi. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Dio di verità, tu mi hai redento. Nelle tue mani affido il mio spirito. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Nella veglia salvaci, Signore. Nel sonno non ci abbandonare. Il cuore vegli con Cristo e il corpo riposi nella pace. Ora lascia, o Signore, che il tuo servo vada in pace, secondo la tua parola. Perché i miei occhi hanno visto la tua salvezza, preparata da te davanti a tutti i popoli. Luce per illuminare le genti, e gloria del tuo popolo Israele. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella veglia salvaci, Signore, nel sonno non ci abbandonare. Il cuore vegli con Cristo e il corpo riposi nella pace. Signore Dio nostro, donaci un sonno tranquillo, perché ristorati dalle fatiche del giorno, ci dedichiamo corpo e anima al tuo servizio per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore ci conceda una notte serena e un riposo tranquillo. Amen. Affidiamoci alla Vergine Maria con questa antifona che reciteremo tutti insieme. O Santa Madre del Redentore, porta del cielo, stella del mare, soccorri il tuo popolo che anela a risorgere. Tu che accogliendo il saluto dell'angelo, nello stupore di tutto il creato, hai generato il tuo creatore, Madre sempre Vergine, pietà di noi peccatori. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Benediciamo il Signore. Crediamo, grazie.